Capra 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 Preoccupazione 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 Farfalla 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 Pantaloni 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 Corpo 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 Enorme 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 Pensare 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 Freddo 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 Volare Manzo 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 Capra Capra Freddo Freddo Detero Desdi Penso slap Corpo. Enorme. Enorme. Pensare. Pensare. Freddo. Freddo. Volare. Volare. Manzo. Manzo. Gesso. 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 Turno. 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 Punto. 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 Vittoria. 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 Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Stare in piedi. Pazzo. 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 Maiale. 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 Posta. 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 Bisogno. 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 Tesoro. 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 Gesso. Gesso. Turno. Turno. Punto. Punto. Vittoria. Vittoria. Stare in piedi. Stare in piedi. Pazzo. Pazzo. Maiale. Maiale. Posta. Posta. Bisogno. Bisogno. Tesoro. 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 Arrivo. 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 Volere. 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 Squillare. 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 palestra mucca mucca abiti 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 fortuna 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 piede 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 moneta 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 grande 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 arrivo arrivo volere volere squillare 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 palestra palestra сколько mucca mucca Abiti Abiti Fortuna Fortuna Piede Piede Moneta Moneta Grande Grande Avere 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 Zangziara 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 Viso Pasto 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 Capire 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 Piccolo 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 Buco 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 Caldo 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 Crescere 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 Arrabbiato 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 avere avere zanziara zanziara viso viso pasto pasto capire capire piccolo piccolo buco buco caldo caldo crescere crescere arrabbiato arrabbiato invitare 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 catturare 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 piaci piaci piace piace piaci prendere in prestito assetato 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 bene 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 lieto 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 brutto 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 grazie grazie scrivania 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 invitare invitare catturare catturare piace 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito assetato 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 bene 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 lieto lieto brutto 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 grazie grazie scrivania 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 borsa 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 cucina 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 gonna gonna pepe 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 camminare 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 aspro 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 tenere camminare tenere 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 ciotola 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 orecchio orecchio selvaggio borsa cucina gonna pepe camminare camminare aspro aspro tenere tenere ciotola ciotola orecchio orecchio selvaggio selvaggio veloce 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 amaro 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 braccio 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 di spessore di spessore di spessore di spessore disegnare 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 di spessore adesso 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 basso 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 esplicino Sognare. Pisello. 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 Veloce. Veloce. Amaro. Amaro. Braccio. Braccio. Dado. Dado. Dispessore. Dispessore. Disegnare. Disegnare. Adesso. Adesso. Basso. Basso. Sognare. Sognare. Pisello. Pisello. Poliziotto. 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 Dare. dare barbiere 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 fumo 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 dentista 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 risposta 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 partire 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 insieme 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 o rompere o rompere o rompere o rompere uso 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 poliziotto poliziotto dare dare barbiere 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 risposta partire partire insieme insieme rompere rompere uso uso parlare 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 ginocchio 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 presto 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 interruttore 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 figlia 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 parimento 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 fermare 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 dipingere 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 friggere friggere parlare ginocchio presto interruttore figlia pavimento aula aula fermare dipingere dipingere friggere friggere ufficiale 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 gamba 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 capo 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 colla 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 dire cavallo cavallo chiaro nipote ufficiale gamba gamba capo costoso costoso colla colla prima colazione prima colazione dire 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 cavallo cavallo chiaro nipote nipote alto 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 facile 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 vendere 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 Righello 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 Trova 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 Destra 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 Lavaggio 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 Modificare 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 Nonno Nanna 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 Riposo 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 Alto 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 Facile Facile Vendere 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 Destra, lavaggio, lavaggio, modificare, modificare, nonno, nonno. Riposo, riposo, hanatera, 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 prigione. Trigione, trigione, trigione. Verdura Patata Riempire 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 Zio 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 messaggio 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere grido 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 Topo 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 Hanedra Hanedra Trigione Verdura Patata Riempire Riempire Zio Zio Messaggio Messaggio Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Grido Grido Topo Topo Giardino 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 Uccidere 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 Genitori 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 Colore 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 Dormire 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 Sù, su, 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 bollire, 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 bollire. Madre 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 Giardino Giardino Uccidere Uccidere Sandwich Sandwich Genitori Genitori Colore Colore Dormire Dormire Povero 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 Su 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 Bollire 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 Madre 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 Maromellata Marmellata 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 Tutti e due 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 Nonna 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 Cane cane corto molto osso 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 ridere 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 assente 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 marmellata marmellata tutti e due tutti e due umano umano nonna nonna can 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 corto corto molto molto osso osso ridere ridere assente assente visita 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 libro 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 stomaco stomaco volpe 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 contro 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 sangue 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 ventoso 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 RACCOGLIERE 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 SOLO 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 DITO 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 VISITA VISITA LIBRO LIBRO STOMACO STOMACO VOLPE VOLPE CONTRO CONTRO SANGUE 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 VENTOSO VENTOSO RACCOGLIERE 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 SOLO SOLO DITO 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 Gli SPORT Gli SPORT Gli SPORT DAY UNOCCHIATA DAY UNOCCHIATA DAY UNOCCHIATA DAY UNOCCHIATA Colpire Colpire Coppia Coppia Vecchio Vecchio Parte inferiore Parte inferiore Giovane Giovane Spiacente Spiacente Asciutto Asciutto Mettere Mettere Gli sport Gli sport Dai un'occhiata Dai un'occhiata Esame Esame Provare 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 infornare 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 porta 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 viaggio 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 gomito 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 cura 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 latte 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 mostrare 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 Cravatta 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 Esame Esame Provare Provare Infornare Infornare Porta Porta Viaggio Viaggio Gomito Gomito Cura Cura Latte Latte Mostrare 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 Cravatta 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 Piangere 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 Nuvoloso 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Dito del piede Collo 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Prima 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 Immagine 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 Inviare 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 Ponte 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 Piangere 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 Nuvoloso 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 Ponte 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 N Ponte Ponte scrivi inviare ponte ponte vedere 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 prendere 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 scusa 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare tirare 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 attraverso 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 verde verde aiuto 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 odiare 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 lungo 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 vedere vedere prendere prendere scusa scusa gomma per cancellare gomma per cancellare tirare attraverso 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 verde verde aiuto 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 odiare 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 lungo lungo legger aquila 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 pranzo Pranzo Leone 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 Venire Guidare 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 Male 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 Lento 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 Cibo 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 Giacca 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 Acquistare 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 Aquila Aquila Pranzo Pranzo Leone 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 Venire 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 Guidare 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 Male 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 Lento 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 Cibo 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 Giacca Giacca Acquistare Acquistare Muscolo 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 Tartaruga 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 Penne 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 Scarpe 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 Marrone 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 Forbici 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 paura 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 forchetta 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 imparare godere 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 muscolo muscolo tartaruga tartaruga pelle pelle scarpe scarpe marrone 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 forbici forbici paura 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 forchetta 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 imparare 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 godere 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 serratura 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 viola nero nero pulito pulito soffio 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 delfino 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 eroe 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 fresco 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 vivere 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 guardia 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 serratura serratura viola viola nero nero pulito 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 soffio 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 eroe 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 palcoscenico menzogna ancora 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 giallo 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 coltello coltello pregare pregare calzini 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 speranza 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 indossare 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 famiglia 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 palcoscenico palcoscenico menzogna menzogna ancora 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 giallo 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 coltello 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 pregare pregare coltello coltello le fru pergo molti indossare etici calza pad Famiglia Elefante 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 Abbaiare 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 Malato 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 Seguire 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 Chiamata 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 Affamato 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 Valle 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 Blu. Arrendere. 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 Calcio. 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 Elefante. Elefante. Abbaiare. Abbaiare. Malato. Malato. Seguire. Seguire. Chiamata. Chiamata. Affamato. Affamato. Valle. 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 Arrendere. Arrendere. Calcio. Calcio. Orso. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Il giro. Gioia. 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 Maiale. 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 Dente. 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 Sfinire. Finire. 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 Sedersi. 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 Amore. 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 Studia. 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 Orso. Orso. Il giro. Il giro. Gioia. Gioia. Maiale. Maiale. Caccia. Caccia. Dente. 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 Finire. Finire. Sedersi. Sedersi. Amore. Amore. Studia. Studia. Bomba. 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 Giù. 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 memoria. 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 Sopra. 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 Fiore. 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 Occhio. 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 Pesce. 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 Cappello. Cappello. Votazione. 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 Ucchio. Pesce. Votazione. Pesce. Pesce. Cappello. Verona. Votazione. Memoria Memoria Sopra Sopra Fiore Fiore Occhio Pesce Pesce Cappello Cappello Votazione Votazione Insegnare Insegnare Il petto Il petto Il petto Foresta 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Giro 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 Notare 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 Morire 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 Aereo Aereo Serpente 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 Riso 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 Il petto Il petto Foresta Foresta A buon mercato A buon mercato Giro Giro Notare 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 Bocca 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 Morire Morire Aereo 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 Serpente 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 Riso Riso Bero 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 Figlio Figo Conservare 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 Coraggioso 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 Pane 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 arretrato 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 aluno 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 uavo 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 uovo uovo fabbrica fabbrica bere bere figlio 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 conservare conservare coraggioso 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 pane pane arretrato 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 alluno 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 uovo uovo cantare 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 fabbrica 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 pollice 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 correre Correre Conoscere Indietro. Zucchero. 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 Piano. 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 Dopo. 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 Medico. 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 Bagnato. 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 Pagare. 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 conoscere indietro zucchero zucchero pieno dopo medico bagnato pagare bicicletta bicicletta trasportare trasportare danza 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 ascolta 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 amico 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 guarda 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 contanti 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 segreto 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 NEL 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 CENA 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 BICICLETTA BICICLETTA TRASPORTARE TRASPORTARE DANZA DANZA ASCOLTA AMICO AMICO GUARDA GUARDA CONTANTI CONTANTI SEGRETO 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 NEL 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 CENA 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 PIATTO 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 INSEGNANTE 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 Costa, dietro a, dietro a, dietro a, sposare, sposare, matita, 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 spazzola, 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 Presto. Acqua. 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 Passo. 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 Piatto. Piatto. Insegnante. Insegnante. Costa. Costa. Dietro a. Dietro a. Sposare. Sposare. Matita. Matita. Spazzola. Spazzola. Presto. Presto. Acqua. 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 Passo. Passo. Amicia. camicia infermiera restare di torre torre dolce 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 spalla astuccio difficile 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 autunno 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 camicia camicia infermiera infermiera restare restare di di torre torre dolce dolce spalle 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 astuccio astuccio difficile difficile autunno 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 contare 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 aspettare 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 orgoglio orgoglio orologio sporco sporco animale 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 Sia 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 Appena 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 Mano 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 Contare Aspettare Aspettare Orgoglio Orgoglio Forte Orologio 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 Sporco Sporco Animale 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 Zia Zia Appena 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 Mano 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 In Giro In Giro In Giro In Giro In Giro Coniglio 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 padre lode rana naso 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 squalo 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 sedia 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 mela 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 coniglio presente presente padre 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 lode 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 rana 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 naso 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 squalo squalo sedia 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 mela mela mangiare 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 Debole Saltare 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 Femmina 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 Magro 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 Giocare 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 Mossa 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 Stivali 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 Lezione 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 Ottenere Ottenere Mangiare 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 Debole Debole Saltare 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 Femmina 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 Magro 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 Giocare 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 Mossa Mossa Stivali Stivali Lezione Lezione Ottenere Ottenere Programma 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 Triste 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 Lavoro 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 Chiedere Taglio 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 Punto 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 Aquilone Perdere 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 Pollo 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 Pallavolo Pallavolo Programma Programma Triste Triste Lavoro Lavoro Chiedere Chiedere Taglio Taglio Punto Aquilone Aquilone Perdere Pollo Pollo Pallavolo Pallavolo Leggere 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 Bella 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 Formica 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 Grigio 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 Caramella Raccontare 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 Gatto Gatto Cucinare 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 Vivo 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 pompiere leggere bella bella formica grigio caramella raccontare raccontare gatto cucinare cucinare vivo vivo pompiere pompiere grazie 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 grazie